Di Paolo Strocchi, Scrivere versi Non già per spocchia, ma forse per gusto, ora ne sono certo, te lo dico. Scrivere è come amare. Vi si gioca con il sorriso dei significati, con l'ansia che apparenta le parole o le congeda ad ultere, che lega al nome il verbo, il tempo al senso piega, che diritta conduce tra strofe, iati e accenti ai poveri elementi del tuo cuore. Caro poeta, il bando delle scelte stucchevoli e dolciastre non certifica che sia lieta alla festa di vocaboli. Lento volge il costume, ma non muta l'insospettata biologia, che lega al metro la parola, il suono al battito. Come spezia diffonde, più che prima, nel gorgo irrevocabile del verso, il suo sapore, la sparuta rima, quando tra dissonanze si nasconde e inaspettatamente il cuore illumina.